Ehi! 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 Fu di bocchini! Vammo a preparare un panino che è a merda va? Ok! No! So io anche un caglione! No no! So io! Fidete! So er... Comunque mi fai bene il polo... Porca madonna! Mannaggia a Cristo! Ma la madonna dà me il prestito! Porca madonna! Che lavoro fai oh? La mignotta! Porca madonna! Che è sta storia che fai bocchini a gratis? E tu non vuoi che te cucio la fregna, vero? No! Dunque stronzo! Porca madonna! No! Tu non puoi! Porca madonna! Quanto è vero! Gratisci un po' di merda di balena? Un brindisi per le pannocchie in culo! Porca madonna! No! Porca madonna! Porca Dio! È l'ora del clister! Adesso rinzo uvia i pantaloni! Signorina si metta l'impermeabile mediaretta! Qui tra poco pioverà merda! Mannaggia alla madonna! Vado! Che cazzo è una? Ma allora porca madonna! En… Errrr! Brrrr! Brrr!!! Heeeeovaovaovaovaovaovaova… Grazie a tutti